Adesso vi dico proprio di parlare in Pescarese, con lo slang Pescarese, per un ultimo rapidissimo appello, uno slogan, un pensiero, una cosa che vi viene in mente, parlando dei pescaresi in chiusura della campagna elettorale, però in Pescarese. Iniziamo questo gioco in qualche modo da Baldino. Sì, direttore, io siccome sono l'unico che si oppone a questo progetto di fusione, quindi il mio slogan lo voglio dedicare a questo, perché probabilmente, verosimilmente, Pescarea dovrà cambiare nome, quindi io quello che voglio dire per difendere la nostra identità e se volete una Pescara più fregna votate Gianluca Baldini per riconquistare l'Italia, perché Pescara è Pescara e nus è menù. Allora, Iacomelli. Ma fino a ora ne maniate tutte, a sto punto provate a votare per la tartaruga frecciata, a cui ci vediamo un po' se cagni le cose. Teodoro. Ma ho sentito tutti che si propongono come il miglior sindaco, allora dico, sono sentito a parlare questo, che vogliono fare i sindaci, tutti qui, quindi io vi dico una cosa a me, siete a far dormire. Io ho a casa uno dei pescaresi più pescaresi che conosca, che è mio marito. Allora, parlete parlete, ma vedilo finito. Erika Alessandri. Allora. E quindi è ora che Pescara torni finalmente a sorridere, a sognare, ad essere felice, ad essere contenta. Dovremmo essere felici di vivere nella nostra città e questo è quello che voglio augurarci. Costantini. A me mi viene in mente, cini cacini, ma cacini in tutto, no. Che tradotto vuol dire va bene tutto, ma che adesso chi sta in Consiglio Comunale da 30 anni possa parlare del futuro e interpretare il bisogno di cambiamento, mi sembra veramente un'esagerazione. Stefano Civitarese. Sì, abbiamo parlato molto in questa campagna elettorale del mare. Allora, volevo dire una cosa sul mare, anche perché mia moglie che mi ha accompagnato costantemente in questa campagna elettorale viene proprio da quell'area, lei è proprio di famiglia di marinai tradizionale. E quindi direi, l'acqua va all'umare, ma l'hai avuto tutta a nu. E poi, siccome poi si è parlato della bandiera blu, direi anche a ridegici le cannilecchie. Carlo Masci. Va bene, mi ha rubato lo slogan, nel senso che anch'io volevo parlare di mare perché ho basato tutta la mia campagna elettorale sul mare e io volevo dire semifisindig tardingli cannilecchie. Benissimo, grazie.